5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 6 lunga, 30, alla casa destra 6, 80, sinistra 5, alla casa destra 5, 30, sinistra 6, al cartello destra 6, 20, molto attento, stacca, sinistra 3 chiude molto, 3 chiude molto, 150, alla casa destra 3 sporca, questa è sporca, 3 sporca, 300, attento al pivio, sinistra 3 sporco, 300, alla casa, sinistra 5 sotto, 50, molto attento alla zebra, destra 4 sotto, molto attento alla zebra, destra 4 sotto, 30, sinistra 5, in destra 6 sotto, sporca, molto attento qua, 20, molto attento alla casa destra 3 sotto, sporca, 30, sinistra 5 lunga, in sinistra 6, 100, attento, destra 4, destra 4, in sinistra 4 diventa 5 sotto, 200, 200, attento, attento, si cae, entra a destra, si cae, entra a destra, 150, la occio che è la cosa molto sporca, attento, bivio, destra 3 chiude, sporca, molto sporca, attento, 50, sinistra 6, 50, la zebra, sinistra 4 lunga, sporca, lunga, sporca, falle piano, subito, destra 4, diventa 5 sotto, molto sporca, bravo, vai, vai, stop, bravo, bravissimo